Camel Park Eccoci a Camel Park Sì, ma a 300 metri si facciamo anche a piedi Ah, ok I safari di solito sono in giro Non c'è scritto niente Quindi questo è anche l'orto botanico Oh no, forse no, l'orto botanico è quell'altro Ah, si può stare anche sopra o è quella che cappeggia Parla piano che sennò volano via gli uccelli Big bubble Big bubble Big bubble Ah, ah All'asino è molto più forte del cavallo È solo lento Ma è molto più massiccio Ho preso un calcio secco dell'asino in uno stomaco Ho spoglato tutto Cosa fa? Firmate il cavallo Andiamo a covocare il cammello È andato lì, mi sono andato Ci sta mettendo il ferro alla zampa No, sono bravissimi i cammelli Big bubble Big bubble Oh, giratevi Giratevi Quella A posto Per un'immagine 32 Umido Poi E' un'altra Questa è un'altra Ragazzi Sì E' un'altra Un'altra È un'altra Trazione Aus Adesso Sì e' un'altra parte E' un'altra parte ed è un tante e' un altro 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 che si è più Quanto c'è rapa davanti al perro, hai visto? Guarda, infatti c'è qua c'è. Ti lascio una cresta da panni. Poi mi passi indietro, Nigga? No, no, no. Volevo solo un po' più di luce. No, non sputa mica mai, mica l'ama. Mi stai schiumando, Jimbo, eh? Con quei cazzo di moschettoni. Potremmo liberarlo ancora a vedere cosa fa se viaggia in giro. No, potremmo andare via prima che ci vengono le strese. Sì. Dai, ce l'ha un po' del vecchiotto. C'è un rasta qua, però, lui. C'è un rasta? C'è un rasta lì. Sulla vana, sì. Che bello. Ma guarda come stai in piedi su tre zampe. Che cosa fa? Cioè, mette la zampa dietro centrale o c'ha la gamba rotta? No, no. L'ha piegata prima, almeno. Stai facendo strese. Certe esperienze.